Grazie Buongiorno, buongiorno. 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì! C'è ora? Cosa? Cosa faremo? Non! Eccolo l'onverga! C'è scaravaggio! Eccolo! Bougera! Eccolo l'onverga! Eccolo l'onverga! Eccolo l'onverga! Eccolo l'onverga! Eccolo l'onverga! Arrè Goshi, allè! Mi spazza, allora! Miare! Ogosi di una, per gomento! Rega l'ogosi di una! Mi spazza, allora! Mi spazza, allora! Allora, chusho, tasta il chocco moment! Allora, carbo metz! Allora, carbo metz! Abbres! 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 Abbres!